Arriva l'estate, anche quest'anno io ho bisogno di abbronzarmi e farmi il bagno in un bellissimo mare cristallino. Quale posto migliore dai Fontane Bianche, il Kukua Beach? Anche quest'anno torniamo perché è bellissimo, il mio posto preferito, non posso non andarci. Raffaele, che bello trovarci in questo angolo di paradiso. Edoardo, io intanto quando vedo te so che è iniziata l'estate, quindi io non vedo l'ora di rivederti, amico mio, anzi facciamo un brindisi all'estate del 2025. Che sia una stupenda estate. Che sia un'estate stupenda e che sia soprattutto, ci dobbiamo, salute, divertimento, sole e mare. Queste sono le cose che fondamentalmente ci faranno stare bene per il 2025. E tante novità anche quest'anno al Kukua. Soprattutto anche il serale. Il diurno noi per questa stagione, oltre chiaramente ai soliti servizi che noi abbiamo, sai, il massaggio, l'idromassaggio, il percorso Knipe per tutti gli amanti del relax, abbiamo anche il Baby Club, che più che Baby Club io lo definirei un'area divertimento, dove praticamente stiamo organizzando ai bambini, diciamo, degli spazi occupazionali per loro che gli serviranno per fare i tornei di calcio, per avere i giochi a loro disposizione, per farli interagire all'interno delle piscine. Insomma, gli abbiamo creato un programma dove i genitori sicuramente potranno vivere un momento di relax. Raffaele, quando iniziano le serate? Allora ragazzi, noi apriamo il 21 di giugno e devo dirvi che ci sono delle novità carinissime. Intanto, oltre alla solita pizzeria, ristorante, abbiamo anche l'American Bar che ci darà la possibilità in preserata di degustare i nostri cocktail, soprattutto sono cocktail premium, perché apriremo un nuovo bar con la doppia pista. Quest'anno c'è la novità della doppia pista, perché avremo una pista da questo lato praticamente che è araba, mentre nell'altra pista, la pista di Dolce & Gabbana, avremo il DJ resident Leo Buonarrivo che ci allieterà con la sua musica Afro House e Brazilian Beat. E adesso? Bellissime le piscine, ma andiamoci a godere il mare.